Ciao a tutti amici del Toro, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Toro e le tendenze energetiche disponibili per la crescita spirituale del primo semestre del 2026. Abbiamo la carta della temperanza, amici del Toro. È una carta di guarigione normalmente, una carta di riequilibrio, ma è anche una carta che ci parla di una qualche predisposizione per tutto quello che sono le materie artistiche, creative, di espressione personale. È anche una carta però che parla di pazienza. Andiamo a vedere a che cosa fa riferimento con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile quindi che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio, potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il link alla pagina web dove trovate tutto quello che propongo e c'è anche il numero di telefono. E in più, sempre nella descrizione ci sono i link per i corsi gratuiti presenti sul canale. Sono 3. Uno è un corso base di metafisica sui chakra, l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi, poi sto pubblicando in questo periodo un corso base di numerologia. E per chi volesse imparare a leggere i tarocchi, sono aperte le iscrizioni per il corso live di gennaio 2026 di livello intermedio. Comunque anche di questo trovate il video in descrizione ed eventualmente potete mandarmi una mail, io poi vi mando la lettera di presentazione. Bene, andiamo a vedere quali sono le energie disponibili per la crescita spirituale del Toro per il primo semestre del 2026. Partiamo con un 6 di coppe, un 4 di coppe, abbiamo un 5 di bastoni, torre, giustizia, mago e appeso. Dunque ragazzi, adesso andiamo a vedere carta per carta e in questa linea capiamo qual è il movimento energetico più importante del periodo. Poi in un secondo momento andiamo a vedere mese per mese, quindi cercherò di dirvi quando succede che cosa. Questa è una di 4 letture per il 2026, una l'ho già pubblicata, 2 devono ancora uscire, quella sull'amore e sugli affetti e un'altra sul lavoro e economia. Trovate comunque tutto nella playlist dell'oroscopo annuale e stagionale. Partiamo con questo 6 di coppe. 9 di pentacoli e mago. Il mago ce l'avete già qui, tra l'altro. È un po' la visione, secondo me, che avete magari della vita, di voi stessi, di come vanno le cose, però è un po' la visione che va cambiata. Andiamo a vedere il 4 di coppe, temperanza. Si tratta di vedere i vostri lati d'ombra, si tratta di portare a galla quelli che potrebbero essere i vostri lati d'ombra. Non lo so ragazzi, sento codipendenza in questa lettura. Vi spiego perché. Dovete guarire qualche peso che vi portate dietro, qualche responsabilità. E di solito il 10 di bastoni è una carta di qualcuno che si fa carico di problemi che sono degli altri. C'è il 6 di coppe che è una carta di sogno, 2 carte di indipendenza girate a testa in giù, o come l'idea che dobbiate iniziare a vedere, come vi posso dire, a rendervi conto del fatto che vi state prendendo carico di responsabilità che non sono vostre per perseguire un sogno. Qui ci sono 2 carte, come vi dicevo, di indipendenza che sono a testa in giù, il mago e il 9 di pentacoli, quindi è come se aveste bisogno di iniziare a fare qualche cosa per voi.
Il 6 di coppe è una carta di sogno romantico, è la fiaba, la favola, la relazione perfetta. Andiamo avanti, vediamo il 5 di bastoni. Tre di pentacoli, ruota della fortuna e regina di coppe. Sì, secondo me dovete lavorare un bel po' l'autostima per far sì che cambino certe cose. Difatti poi qui arriva anche la torre. Credo che vi risveglierete da un sogno di torpore che avete vissuto fino ad adesso e che vi ha impedito di essere indipendenti. Potrebbe essere un tema legato a un bagaglio familiare, cioè avete imparato che, vi faccio, uomini o donne che siate non importa, però avete imparato che nella dinamica di coppia o nella dinamica familiare le cose funzionano in un certo modo. Magari siete vissuti in una famiglia dove il papà lavorava sempre e mamma si faceva carico di tutto, e qui è come un po' rivedere quest'ideologia perché vi appesantisce ed è come non vedere il giusto equilibrio tra le cose, tra voi e gli altri, tra destra e sinistra, tra il maschile e il femminile. E c'è come bisogno di lavorare su se stessi, primo sugli alti e bassi emotivi e secondo sull'amor proprio, cioè io ho proprio come l'idea che voi dobbiate rendervi conto che non è che valete o meritate amore in base a quello che fate, ma per il semplice fatto di esistere, cioè ognuno di noi merita amore per il semplice fatto di esistere, non tanto per quello che dice, quello che fa o il ruolo che riveste. Andiamo a vedere questa torre. Abbiamo la luna. Sì, bisogna affrontare le proprie paure, le proprie zone d'ombra, ve l'ho già detto forse qui. C'è come qualche cosa che non si vede e voi invece avete bisogno di portarlo a galla, di rendervene conto, di prendere consapevolezza di certe dinamiche di comportamento che è ora di lasciare indietro. Sono dinamiche che potrebbero scuotervi a livello. Vi faccio un esempio, quando si recrimina, ma in casa faccio tutto io, magari io sono ancora qui che non lo so, metto a posto la cucina e che ne so, lei è a farsi belle in bagno piuttosto che lui è a giocare con i videogiochi. Cioè ci sono come delle diseguaglianze, disequilibri che vi pesano molto a livello emotivo, vi fate un po' tirare giù dal fatto che magari vi lamentate, datevi dei turni in questi casi. La torre. La torre è la caduta dell'ego, quindi secondo me sarebbe utile per voi fare uno studio di che cos'è l'ego, perché noi ci identifichiamo con la favola, il sogno, la relazione perfetta. Ci sono molte persone che credono che più fanno per fare contento l'altro e meno la relazione è a rischio, ma questo non è vero. Ci sono delle proiezioni che voi avete con questa luna e con le quali dovete chiudere. Andiamo a vedere la giustizia. Otto di pentacoli e 7 di bastoni. Qui potrebbe esserci un nuovo contratto di lavoro. Se per caso siete in una fase di separazione o semplicemente avete un sogno, non lo so, è come se non osaste fare qualcosa, prima avete bisogno di pulirvi dal passato, di ritrovare il vostro amor proprio, di far crollare certe sicurezze e poi arriva miracolosamente la giustizia, cioè
è una carta che parla di contratti, però il riequilibrio, quello che si sta comunque cercando di fare qui con la temperanza. Tenete presente che poi avete un mago, che qui era testa in giù, che diventa girato a testa in su. Quindi dopo questo momento di giustizia, che per qualcuno può anche essere appunto un contratto, mi dicono la vendita di una casa, la ristrutturazione, magari arrivano i permessi, piuttosto che potrebbe essere un accordo, non un contratto necessariamente firmato, però è comunque un riequilibrio dove finalmente smettete di lottare. È come se smetteste di prendervi carico di questi pesi di cui ci parla il 10 di bastoni. Andiamo a vedere il mago. 2 di spade e 4 di pentacoli. Dei dubbi ci sono ancora, effettivamente. Il 2 di spade è uno degli arcani minori della luna, quindi state ancora cercando di decifrare quale sia la via migliore o la scelta migliore. Più che tutto la strada migliore, perché secondo me la scelta l'avete già fatta. Cioè, potrebbero anche essere proprio questioni burocratiche che si risolvono, che arrivano a compimento con la giustizia. Poi da lì c'è questo mago, c'è questo nuovo inizio. Io credo che potrebbe essere che qualcuno ha un sogno, mm? O comunque c'è come un qualche tipo di, come vi posso dire, eredità familiare, uno scopo familiare da compiere, potrebbe anche essere un'azienda familiare, per dire. Però ci sono come dei disequilibri che ancora non si vedono e che bisogna con le unghie e i denti, insomma, combattere, lottare, fare strategie per riuscire a navigare un attimino questo momento di riequilibrio, di pulizia. Una volta che avete fatto questa pulizia, secondo me arriva poi tutto questo nuovo periodo dove c'è la giustizia, il mago, e adesso andiamo a vedere l'appeso, dove parla di qualche cosa di nuovo che inizia, parla di qualche cosa di stabile che inizia. Di solito i contratti della giustizia sono a lungo termine. Se fosse la compravendita di una casa, vedo che potrebbe andare a buon fine. Datemi un'altra carta per il 3 di coppe. Ancora una. 8 di bastoni e cavaliere di coppe. Secondo me, ragazzi, con questo appeso alla fine è come se arrivasse la comprensione di tutto quello che è stato, di tutto quello che avete destrutturato, di tutto quello che se n'è andato. Farete un po' di fatica a lasciarvi indietro le cose, a far cambiare il panorama, però fa parte del processo. Cioè, anche la giustizia ve lo dice, bisogna tagliare qualche cosa per rimettere in equilibrio i due piatti della bilancia. Tenete presente che potrebbero rappresentare mente e cuore, lui, lei, potrebbero essere le due facce della medaglia, il lato mentale e il lato materiale, per esempio, e anche la temperanza ha due brocche, no? E quindi e le travasa come dell'acqua da una ad un'altra, e quindi si tratta proprio di trovare il giusto equilibrio con pazienza, tanta pazienza in questo semestre, ragazzi. Va bene, andiamo a vedere mese per mese, cerchiamo di capire quando succede che cosa e vediamo se poi comunque riesco a darvi altre informazioni in più. Sì, però comunque è un periodo di riequilibrio dove vi lascerete indietro delle grane, secondo me. C'è una casa che sta venendo a pezzi che dovreste ristrutturare, secondo me riuscite a venderla. Diciamo che vedo più cessioni che non acquisti, Però va bene, andiamo a vedere. Mese mese. Torre, mondo, li avete già tutti e due qui. Quindi direi che già subito, secondo me, a inizio anno si verifica
questa torre, questa sorta di chiusura, quindi potrebbe essere questa vendita, questo lasciarsi indietro dei pesi o delle responsabilità che non erano nostri. Guardate, potrebbe essere la fine di un lavoro per qualcuno, il capitolo lavorativo di una vita magari che non vi permetteva di essere indipendenti e adesso si va verso questa indipendenza. Vi dico, c'è anche poi un 3 di pentacoli che avevate da qualche parte, mi sembra, sì, qua. Fante di spade, 4 di bastoni e asso di denari. Dunque, torre e mondo, gennaio-febbraio qualche cosa termina ragazzi, qualche ciclo importante si chiude. Non vi nego che quando c'è la torre non sono mai semplici, nel senso che la torre è la caduta dell'ego e di solito porta dolore, no? Perché l'ego è nella separazione, in quello che si è perso, nei fallimenti, l'ego si identifica con il risultato e quindi quando il risultato non arriva o non è come noi abbiamo sognato, non è quella fiaba, quella favola, quel racconto che ci siamo fatti, evidentemente si soffre. Vi dico, il mondo qua potrebbe anche rappresentare uno spostamento, un trasferimento, un trasloco o un viaggio, un semplice viaggio e sento che poi diciamo verso la primavera, inizio primavera così, potrebbero esserci delle nuove collaborazioni, dei nuovi progetti, magari questa giustizia arriva proprio per... ma vi dirò, secondo me prima è una cosa un po' a tentoni, cioè tipo una cosa, ma sì, proviamo a collaborare, proviamo a stare insieme, quello che per voi è, che sia la situazione lavorativa, finanziaria, romantica. Proviamo 2 o 3 mesi e poi ne riparliamo e poi vediamo se la collaborazione va avanti. Però sì, va avanti. Vi dico, o la giustizia, perché il 3 di Pentacoli in realtà ce l'abbiamo qui. Secondo me la giustizia arriva verso giugno. Arriva giugno dove si dà questo mago, questo nuovo inizio, è come se ci fosse questo inizio concreto. Il progetto c'è durante la primavera, va monitorato, va controllato, probabilmente avete bisogno di fare un lavoro meticoloso nel quotidiano per riuscire a portarlo avanti, perché vi dico che agli inizi potrebbe non sembrare così stabile, però poi sì che diventa molto concreto, diventa una vera e reale via percorribile tra queste due, del 2 di spade, ragazzi. E vi dico che con la carta dell'appeso c'è come finalmente la resa, l'accettazione alla fine di un capitolo importante della vostra vita per dare il passo a questo nuovo capitolo. Bene, andiamo a vedere qualche difficoltà che potreste vivere in questo momento, in questo semestre. Perché mi è difficile essere autentico? Perché si vive nella fiaba, fate parte per caso di un ruolo, avete paura che se non date, se non fate tanto per gli altri, se non assumete quel ruolo, avete paura del rifiuto, avete paura di non essere amati, quella codipendenza di cui parlavo all'inizio. Ok, andiamo a vedere una potenziale credenza limitante. Perché ho un ideale non realistico, eccolo qua, la fiaba. Secondo me è proprio una questione di come avete vissuto qualche cosa in famiglia nella vostra infanzia. Perché mi credo responsabile della felicità altrui. Ragazzi, anche questo è ego. Mettersi al centro, pensare che gli altri dipendano da voi per essere felici. Questo è ego, mettersi al centro dell'attenzione, però noi siamo responsabili per la nostra felicità e gli altri sono responsabili per la loro di felicità e ci penseranno ben... Oh, scusatemi, ho fatto un danno. Mi sono mossa e si è visto.
e gli altri faranno quello che è necessario per, insomma, essere felici. A ognuno le proprie felicità. Ok, andiamo a vedere un pensiero su cui riflettere. Mi perdono, appeso e accetto di essere così, per ora. Perché la vita è continuo cambiamento, continuo mutamento. Qui avete una ruota della fortuna da qualche parte. Sì, è qui. Quindi si tratta di cavalcare l'onda, cavalcare il cambiamento. Ok, andiamo a vedere ancora un messaggio dell'universo, andiamo a vedere che cosa vi vogliono dire. La gioia è l'ultimo creatore, il creatore finale sarebbe. Questo perché? Perché se foste abbonati al canale lo sapreste, ma ve lo spiego brevemente. Noi siamo fatti di due polarità, mente e emozioni, parte astratta e parte materiale. La parte, diciamo, un po' più emotiva è la parte mentale, mettiamola così che è meglio. Quindi, quando si lavora con la legge di manifestazione, è inutile star lì a visualizzare ore, mente, senza mettere il cuore. Perché? Perché un qualche cosa si manifesti ha bisogno di tutti e due i poli, ha bisogno di tutte e due le correnti. Nel sistema dei chakra ci sono due correnti, una è la corrente ascendente che va su verso l'illuminazione, l'altra è la corrente discendente che è quella della manifestazione, però una non può funzionare senza l'altra perché è uno scambio energetico. Quindi se non provate gioia mentre fate qualche cosa, o mentre visualizzate, o mentre vi focalizzate su un obiettivo, è più difficile, se non quasi impossibile, che questo si manifesti. Cioè si manifesta per la volontà, però poi è come se non durasse nel lungo periodo, non durasse nel tempo. Comunque approfondite queste cose, ragazzi, perché è metafisica ed è quello che io chiamo il lavoro di sotto, è il lavoro energetico, quello non fisico che non si vede, ma che ha un'incidenza quasi superiore a quello fisico. Va bene. Andiamo a vedere un ultimo oracolo. Carta numero 32. Oh. Parla di vite passate e ce l'avete qui, per quello che vi dico che secondo me è un qualche cosa di familiare che vi portate dietro. E parla di luce lunare, ce l'avevate la luna? No, forse avete, oh sì, non mi ricordo più. Sì, è qua la luna, qua sotto. Ed è interessante perché viene rappresentata con uno specchio. Perché? Perché parla di proiezioni, di qualche cosa che state proiettando a causa di quello che avete visto, vissuto, introiettato nell'infanzia o nelle vite passate. Potrebbe essere anche qualcosa di karmico a questo punto. Però vi parla anche di spettro. Cosa vuol dire? A me vengono in mente i frattali o refrattali, non mi ricordo come si chiamino, comunque quelle figure che si vedono, è sempre la stessa figura, ma la vedete da partire più grande, poi dentro al centro c'è un'altra volta questa figura, dentro al centro c'è un'altra volta questa figura e via dicendo, è sempre la stessa figura, sempre più piccola, no? Frattali, credo che si chiami, non lo so. Cioè, che cosa vuol dire? Che quello che è successo nelle vite passate si sta ripercuotendo o in modo minore o in modo maggiore, in modo come per riflettere uno spettro, e è anche una carta che parla di self-care, di autocura, di amor proprio, di coccolarsi, di volersi bene.
Quindi è un po' quello che vi dicevo, secondo me c'è una tendenza probabilmente di codipendenza o ad assumere un qualche tipo di ruolo o a pensare che se si agisce in un certo modo le cose vadano bene ed è in realtà una proiezione che state facendo voi. Avete bisogno di uscire, dov'è qua? Di uscire da questo ruolo e trovare la vostra autenticità. Amici del Toro, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato degli spunti interessanti di riflessione. Fatemelo sapere nei commenti. Per sostenere il canale mettete like, date hype, iscrivetevi, condividete il video e se volete approfondire il tema di cui parlavamo prima, credenze limitanti, vi dicendo, vi potete abbonare al canale. Nella sezione degli abbonamenti tratto vari temi, il lavoro di sotto, come ve l'ho detto prima, e sono 4 playlist, sono numerate, andrebbero viste in ordine di numero perché è un percorso di formazione, però vado a vedere temi di metafisica, metamedicina, che è un po' la psicosomatica abbinata all'energia, se vogliamo, e poi c'è tutta una parte dove parla del lavoro sui chakra, di questa corrente ascendente, corrente discendente, come pulire i chakra e questo poi vi servirà per lavorare con la legge di manifestazione. E in questa playlist tratto anche tutte le credenze limitanti, quindi sono divise per settore, quindi le credenze sull'amore, le credenze sui soldi, le credenze non lo so, sul lavoro, sul meritare, sul tempo, ce ne sono diverse. Lo stesso lavoro lo potete anche fare in privato, uno a uno, vi basta contattarmi via mail, io poi vi mando il tutto. Bene ragazzi, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi auguro un 2026 splendido e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!